SIGLA Ti do dieci secondi di vantaggio Che ti serve? Un costume da supereroe Forse una soluzione per te Sei bellissimo Mi prude Ma da che cosa ti stai vestito? Da dissenteria Fammi sparire e fammi diventare invisibile Sei un supereroe Sei il ragazzo invisibile E adesso devi evitare la gente in pericolo Chi sei? Un fantasma? Non ti sembra strano che scappi proprio adesso? Tua madre ti ha passato il suo dono E si è sacrificata per salvarti Sanno delle cose su di noi Forse cerchiano ragazzi Qualche talento particolare Hai già cominciato a scoprire le tue potenzialità? La divisione sa che sei qui Chi sei? Ma tu assisti veramente? Stella! È tutta la vita Mi aspetto questo momento È tanto che ti cerchiamo No Dasci No! Grazie a tutti.